Se è un uomo, ruba un fiore per te, sotto sotto. O è mariole, o vuoi fare? Arriva il sole blu, per il tuo bucato. Ecco l'uomo del sole blu. Scusi, perché c'ha le dita sul naso? Perché esco a me a fare una brancata di cazzottina. Mamma mia, che fria, tu fratello. Ssss, silenzio. Parla Agnese. Ah, non è una retta quella, che lei nasce qua, sta facendo solo un marcatto. Usa anche tu, senza dente. E ti spuntano i cozzetti a me. Uai, che bella femmina, rinda la Ferrari. Ma ho marito, che ha detto ne? Pasqua, è corna. O sai, la moglie mi ha fatto una. Ma l'anno mi ero cornauta, e tu non dici niente. O sai, la moglie mi ha fatto un marcatto. Ma l'anno mi ha fatto una. Il fine. Buon anno. Grazie a tutti.